Lo cerco, ma non lo trovo. Mi alzo e giro per la città, per le strade e le piazze. Io cerco l'amore mio. Lo cerco ovunque, ma non lo trovo. Incontro le guardie di ronda per la città. Avete visto l'amore mio? Da poco le ho oltrepassate quando ritrovo l'amore mio. Lo tengo stretto e non lo lascerò, finché non sia entrato nella casa di mia madre, nella stanza di lei che mi ha concepito. Tienimi come un sigillo sul tuo cuore. Come un sigillo sul tuo braccio, perché forte è l'amore, come la morte. La passione è spietata, come la tomba. Allora, gottaccio. Voi tocca, ah! Paolo, ciao Giulia cara Ciao Sia felice da sopra Arrivederci Arrivederci Ciao Sono nati l'uno per l'altro Sono felice Voglio farti un buon vino Atasso Paolo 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 No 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 Grazie a tutti.